Giorno 849 di quarantena Non capisco come mai ci sono ancora le persone che vanno in giro a fare i jogging Vai a casa porco di... Sono le 9 e un quarto del mattino Sto andando a ritirare il notebook a scuola per la didattica online Perché io ho la maggiorità Come potete vedere i capelli hanno ormai vita propria A few minutes later Fermo, fermo, fermo che ti vengo addosso Madò Quanto mi sei mancata Criminale, zio cale Scoppiato record di b-killer Bello mettere le frecce quando non c'è nessuno Brecciolino, brecciolino Ecco, devo dire il caso Buongiorno Che bello, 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 che bello Sbagliatissima, sbagliatissima, sbagliatissima Sbagliatissima, sbagliatissima Dove stai andando, dove stai andando Madonna, madonna, madonna È rosso, è rosso, è rosso Porco due Porco due Non delude neanche con soldi b-killer Oh, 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 oh Attenzione, attenzione, attenzione Salve, salve, salve Buongiorno, buongiorno Ciao, ciao, ciao Quello era il padre di Pontò Ciao, scuola Ciao, scuola Oh, raga, ritengo scherzando Questo è l'ultimo giorno di scuola, eh Perché poi non si viene più Guarda che bella l'erba Va l'erba, va l'erba Sgasare come un pazzo, bastardo, diabolico Scuola vuota, erba che cresce Questo video è per tutte le persone Tutti gli studenti della grange Che non vanno più a scuola Guardate, potete vedere com'è E io sono sì Con i guanti della S lunga E boh, bella raga Five minutes later La domanda adesso è Chissà se mi fermeranno Comunque per tornare a casa Facciamo la stradina più lunga Ci mancheresse Ciao, scuola Ci vediamo l'anno prossimo Torno per salutarvi Nel senso che mi bocciano Spero di no Ma se ne sono già andati Se ne sono già andati Erano qua fino a due secondi fa Ciao, pantò Let's go Vediamo se mi ricordo come si spennella Ah, così Ecco, vai Oddio Oddio Non esageriamo È verde, sì, è verde Ecco, ecco Questa Questa è la quarantena In una foto Oh, ma c'è un'altra polizia Alla davanti Minchia, andiamo io in cu- Ah no, non è dalla polizia Sono un tantino in mezzo ai coglioni Aspetta che mi metto da un lato Ok, molto meglio Dove sto andando? Dove sto andando? Non lo sono anch'io Come cazzo sono arrivato in sta curva? Impennata! Ciao, sì, sono sempre io, bella No, dai Il furgone davanti non lo voglio Che palle Dai, gli ultimi 50 metri Signore e signori Io direi che anche per oggi è tutto Adesso io torno a casa E mi aspettano 6 ore di simulazione Per la prova scritta di italiano Che tanto non faremo Un saluto da Darkside e Azzurro E ci vediamo venerdì Ciao, raga Ciao, ciao